Se io fossi una cosa, vorrei essere un faro, intorno da ogni parte il cielo sterminato, un po' di terra dietro, davanti il mare intero, starei fermo nel vento, sotto la pioggia e il sole. Ogni tanto un gabbiano mi farebbe un saluto, di notte cercherei col mio sguardo di luce ogni sguardo sperduto. Grazie. Grazie. Grazie.